dei dipendenti, mentre in Spagna, in Inghilterra e in Francia sono aumentati, meno 10,3% della spesa pubblica, mentre in altri paesi sono aumentati 17 miliardi di euro che si sono fregati dai vostri stipendi, non realizzando i contratti. Guardate, hanno fatto l'11% di perdita del potere d'acquisto dei dipendenti pubblici, ma quello che è più importante è che hanno cercato di togliere la dignità del lavoro pubblico, noi non ci stiamo più. Come fanno i vigili del fuoco, gli agenti penitenziari, le forze di sicurezza a darci sicurezza se non hanno sicurezza loro? Come fanno se non arrivano alla fine del mese per pagare le bollette? Come si fa nella sanità a garantire servizi quando hanno depauperato la possibilità di avere giovani che lavorano nella sanità e abbiamo una situazione incredibile? Guardate, abbiamo come Will disdetto i protocolli della 146 all'Aran perché in molti posti di lavoro non si ha il diritto di fare sciopero e il garante del diritto di sciopero, questo ente inutile è garante solo di se stesso e non dice al governo di fare contratto. E allora abbiamo bisogno di abolire un poco di privilegi, questi sì, che sono 500 milioni di euro per quanto riguarda le condizioni che creano nel nostro paese di avere dei portaborse travestiti da esperti, 500 milioni di euro. Cominciassero a prendere lì i soldi per fare il contratto, cominciassero a prendere lì i soldi per dare dignità ai lavoratori, ma ci sono 3 capitoli dove nessuno ancora mette mano seriamente. 180 miliardi di evasione fiscale, 70 miliardi di corruzione, 27 miliardi di costi della politica. Ma quando ci mettiamo mano? La Badia ci ha dato 6 giorni di tempo per ridurre il 50% dei distacchi e dei permessi. Noi gli vorremmo dare 6 mesi di tempo per ridurre i costi della politica di questo Paese. Lui che ci dà lezioni su tutto, ci spiega che noi dobbiamo fare sindacalisti. Ebbene, accettiamo la sfida. Cosa fa un sindacato quando il peggior padrone di lavoro e datore di lavoro di questo Paese non rispetta la possibilità di realizzare i contratti? Si fanno prima le manifestazioni, così come abbiamo fatto oggi con tutti voi, e se non si viene a sedere per rinnovare il contratto gli faremo lo sciopero generale di tutti i lavoratori pubblici e non sarà solo lo sciopero generale del pubblico, perché metteremo insieme per dare un segnale anche alla Confindustria, i settori privati che devono rinnovare i contratti, perché oggi sono 7 milioni i lavoratori senza contratto. Come vedete non c'è problema, noi le sfide le accettiamo. Ci dicono dove eravamo noi quando loro facevano le leggi per il precariato e poi ci dicono che non abbiamo diritto di parlare sulle leggi perché non siamo delegati in Parlamento. Mettiamoci d'accordo. Quando loro hanno cominciato a fare precariato in questo Paese hanno realizzato le peggiori condizioni che si potesse realizzare, hanno cercato di negare il futuro ai nostri giovani, hanno cercato di negare il futuro e quando dicono noi puntiamo sulla scuola, noi puntiamo sulla formazione, attenzione, scalzatevi perché dopo che puntano sparano da lasso zero e tagliano tutto quello che possono tagliare. Guardate, oggi i nostri
giovani, l'unica ricerca che possono fare in questo paese di ricercati è di andare all'estero per lavorare, la ricerca di un posto di lavoro, e mentre noi formiamo i nostri giovani poi li dobbiamo regalare alla nostra concorrenza. E guardate, la scuola di valore, la scuola Renzi ci punta molto, e la scuola oggi con i tagli che sono stati fatti, la penultima in Europa, soltanto la Romania è peggio di noi. Ma di quale scuola parla? Come le vuole fare le riforme? Ma poi non ci ha spiegato che avevamo fatto un contratto di solidarietà nella scuola, perché avendoci tolto i soldi dal contratto e avendoci tolto tutto ciò che riguarda i soldi per quanto attiene agli scatti, lo sapete che cosa fa? Il gioco delle tre carte, con i soldi dei lavoratori della scuola vuole finanziare l'assunzione dei precari della scuola, ma quello così è un contratto di solidarietà, perché si assumono con i soldi dei dipendenti pubblici. La devono smettere di prenderci in giro. Noi oggi siamo qui e più tardi ci riuniremo come segreterie generali per pianificare tutte le azioni che dovremo fare nel prossimo futuro. Noi sfidiamo il governo a dire che noi dobbiamo fare i sindacalisti sul serio. Abbiamo cambiato verso con questa manifestazione e cambieremo verso in questo paese. È ora di smetterla, vogliamo uscire dalla crisi di questo paese. Noi dobbiamo poter dare spazio ai nostri giovani, ai lavoratori pubblici, ai lavoratori privati, ai pensionati, ai disoccupati, ai cassaintegrati. E gli faccio anche un appello. Abbiamo visto che ha dovuto fare una cena con gli imprenditori. Abbiamo visto che ha detto al Washington Post che lui vuole che in Italia gli imprenditori possano assumere chi vogliono e licenziare chi vogliono e quando vogliono. Noi alla cena che ha fatto di 1.000 euro gli possiamo proporre una cena di 20 euro per ascoltare le ragioni dei giovani precari, per ascoltare le ragioni dei lavoratori del pubblico impiego, del privato, dei pensionati, delle mamme a cui invece di dare 80 euro è meglio che gli dà un asilo nido che a Roma costa 400 euro al figlio. Qualcuno poco fa mi diceva dobbiamo preparare la rivoluzione. Io dico prima dobbiamo fare il contratto e poi vedremo cosa dobbiamo fare. E allora io chiudo il mio intervento a quest'ora, perché già si fa pure tardi, sfidando il governo a dare cambiamento diverso per i nostri giovani. Non si fanno più figli perché non c'è speranza nel futuro, e per dare speranza nel futuro dobbiamo parlare di stabilità per i giovani e flessibilità in uscita. Noi questa sfida gliela lanciamo per cambiare veramente il paese. Buon lavoro a tutti, buone lotte, buone iniziative che faremo a partire da oggi. Carmelo Barbagallo, il segretario generale della UIL, ma lascio la parola